Yes, ma'am. My name is Michael Davidson. Ship's name? El Faro. Spell that? Oh, man. The clock is ticking. Can I please speak with a QI? I have a marine emergency and I would like to speak to a QI. We had a hull breach, a scuttle blew open during a storm. Nell'autunno del 2015, il vivace porto di San Juan attendeva l'arrivo di un'altra spedizione di merci proveniente da Jacksonville, Florida. La nave incaricata di questa missione era la SS El Faro, con a bordo un equipaggio esperto composto da 33 uomini e donne. Quando salparono dalla Florida il 29 settembre, nessuno avrebbe mai potuto immaginare che quello sarebbe stato l'ultimo viaggio della nave, un viaggio che si sarebbe concluso in tragedia. L'El Faro era un veterano degli oceani. Varata nel 1975 e costruita dai cantieri Sun Shipbuilding di Chester, Pennsylvania, aveva navigato con diversi nomi durante la sua lunga carriera. Con una lunghezza di 240 metri e un peso di quasi 32.000 tonnellate, era stata progettata per il trasporto di merci tra gli Stati Uniti e Porto Rico. Un dettaglio interessante è che la nave era alimentata da una turbina a vapore, anziché da un motore diesel, come la maggior parte delle moderne navi cargo. La sua fama era quella di una nave affidabile, che aveva affrontato con successo innumerevoli tempeste e mari agitati per decenni. Tuttavia, nel 2015, l'El Faro era una nave invecchiata e il suo scafo, un tempo brillante, mostrava i segni del tempo. Per il suo equipaggio, però, l'El Faro, che in spagnolo significa il faro, era più di una semplice nave. Come migliaia di altre grandi navi cargo che attraversano gli oceani, rappresentava una compagna fidata e soprattutto una casa lontano da casa. La rotta da Jacksonville a San Juan era familiare e la nave l'aveva percorsa molte volte. Il viaggio prevedeva di attraversare l'Atlantico, navigando a nord delle Bahamas, per poi dirigersi verso sud-est con il suo carico di merci, tra cui automobili e container, fino all'isola. La proprietà dell'El Faro, la Tote Maritime, era un'azienda quasi coetanea della nave, con una flotta che includeva imbarcazioni simili, tra cui la gemella quasi identica El Yunque. Si trattava di una traversata di routine e l'equipaggio, guidato dal capitano Michael Davidson, si preparava per quello che avrebbe dovuto essere un altro viaggio tranquillo. Davidson era un uomo esperto, tanto quanto la nave che comandava da 2 anni. Originario del Maine, il mare scorreva nel suo sangue. Suo padre, infatti, era stato capitano di nave prima di lui. Con oltre 3 decenni di esperienza alle spalle, Davidson era noto per il suo approccio scrupoloso alla sicurezza marittima. In passato aveva comandato una nave con problemi al sistema di governo e aveva insistito per essere scortato da 2 rimorchiatori lungo un percorso di oltre 160 km nella baia di Chesapeake. Questa sua attenzione alla sicurezza non era sempre apprezzata dai datori di lavoro, che lo consideravano eccessivamente prudente e costoso. Secondo un ex collega, Davidson fu persino licenziato per questo motivo. Tuttavia, il suo equipaggio lo ricordava come una figura calorosa, al punto da descriverlo come spensierato. Per loro era molto più di un capitano. Era un mentore, una guida a cui affidare senza esitazione la propria vita. Quando l'El Faro si preparava a salpare da Jacksonville il 29 settembre, non c'erano segnali evidenti che questo viaggio sarebbe stato diverso dai precedenti. Il carico venne imbarcato come da routine, ma mentre l'operazione era in corso, cominciarono a diffondersi voci su una tempesta in formazione nell'Atlantico. L'uragano Joaquin, inizialmente una tempesta tropicale, stava rapidamente guadagnando forza. Davidson, tuttavia, non era nuovo a queste situazioni. Aveva già affrontato tempeste in passato e ne era sempre uscito indenne. Tracciò con attenzione il percorso di Joaquin, utilizzando immagini satellitari e software avanzati che aveva già sperimentato con successo. Era convinto che l'El Faro potesse mantenere una distanza di sicurezza e superare la tempesta senza problemi. Per Davidson, la sicurezza dell'equipaggio era una responsabilità profonda e personale e si impegnò al massimo per garantire che ogni uomo e donna a bordo arrivasse sano e salvo a San Juan. Ma il mare è un padrone capriccioso e persino i marinai più esperti possono ritrovarsi impotenti davanti a forze inarrestabili. Quando l'El Faro mollò gli ormeggi e salpò verso il mare aperto,
Le condizioni meteorologiche iniziarono a deteriorarsi gradualmente. Il primo giorno trascorse senza incidenti, ma quando settembre lasciò il posto a ottobre, qualcosa cambiò a bordo della nave. L'atmosfera si fece tesa e le condizioni del mare iniziarono a peggiorare rapidamente. Nuvole scure si addensavano all'orizzonte, mentre il vento ululava sempre più forte, portando con sé la promessa di una tempesta imminente. Joaquin non era più una minaccia distante, era una bestia pulsante, viva e devastante, che si stava avvicinando a grande velocità. L'uragano Joaquin era ormai una tempesta di categoria 4, con venti che superavano i 209 km/h. L'El Faro iniziò a barcollare e a emettere lamenti sinistri, mentre le onde si alzavano sempre più, trasformando l'oceano in una massa ribollente di furia. Sul ponte, il capitano Davidson rimase risoluto, mantenendo una comunicazione costante con la terraferma per ricevere aggiornamenti sul percorso della tempesta. Il suo piano era di aggirare i confini di Joaquin, ma la tempesta si rivelò imprevedibile, con un'intensità molto superiore a quella che chiunque avesse previsto. Joaquin non era una tempesta come le altre. Sembrava sfidare le aspettative, cambiando rotta in modo imprevedibile e crescendo in forza a un ritmo spaventoso. Ciò che inizialmente era apparso come una sfida gestibile si trasformò rapidamente in una minaccia, in grado di sopraffare persino l'equipaggio più esperto. All'alba del 1° ottobre, Daniel Randolph, un membro dell'equipaggio, inviò un messaggio preoccupato ai suoi genitori. «Non so se avete seguito il meteo, ma c'è un uragano qui e ci stiamo dirigendo dritti verso di lui. I venti sono molto forti e il mare non è dei migliori». Con il proseguire del viaggio, le onde continuarono a crescere, infrangendosi contro l'El Faro, con una forza tale da far tremare lo scafo. Il vento ululava come un'entità vivente, sferzando il ponte e rendendo difficoltoso perfino eseguire le mansioni più semplici. La nave iniziò a rallentare. I motori lottavano contro la furia crescente delle onde, finché il disastro non colpì. La propulsione si fermò completamente. Per una nave di grandi dimensioni, la perdita di propulsione è un colpo mortale. Senza la possibilità di orientare la prua contro le onde, la nave diventa una preda inerte, lasciata alla mercé dell'oceano, sballottata da ogni lato come un giocattolo in una vasca da bagno. In balia della tempesta, l'El Faro era ormai indifesa. L'acqua iniziò a infiltrarsi nelle stive, facendo inclinare pericolosamente la nave di 15 gradi su un lato. L'equipaggio deve aver lottato disperatamente per mantenere la nave a galla, sigillando i compartimenti allagati e tentando di ripristinare l'energia, ma la situazione si deteriorava rapidamente e il controllo sembrava ormai perso. La mattina presto del 1° ottobre, il capitano Davidson chiamò la linea di emergenza della Toth Maritime. La sua voce, ferma ma carica di urgenza, riecheggiò nella comunicazione. Thursday morning, 0700, we have a navigational incident. I'll keep it short. A scuttle popped open on deck, and we were having some free communication of water go down the three old. Had a pretty good list. I want to just touch it, contact you verbally here. Everybody's safe. But I want to talk to you. Are you connecting me through to a QI? That's what I'm getting right now is seeing who is on call, and I'm going to get you right to them. Give me 1 second, sir. I'm going to put you on a quick hold. So 1 moment, please. Okay, sir. I just need your name, please. Yes, ma'am. My name is Michael Davidson. Ship's name? El Faro. Spell that? Oh, man. The clock is ticking. Can I please speak with a QI? I have a marine emergency, and I would like to speak to a QI. We had a hull breach. A scuttle blew open during a storm. We have water down in 3 holes with a heavy lift. We've lost the main propulsion unit. The engineers cannot get it going. Can I speak with a QI, please? Yes, thank you so much. 1 moment. Di fronte a una situazione così disperata, c'era poco che si potesse fare. La tempesta era troppo violenta. I venti erano così potenti che avrebbero potuto spazzare via un elicottero dal cielo.
L'El Faro e il suo equipaggio erano soli, abbandonati alla furia dell'oceano. Nonostante le condizioni proibitive, l'equipaggio continuò a lottare strenuamente contro gli elementi, ma le probabilità erano contro di loro. L'El Faro, un tempo resiliente e affidabile, era ora un gigante indifeso, sopraffatto dalle onde e dal vento. I container nelle stive si sganciarono, scontrandosi l'uno contro l'altro, mentre la nave si inclinava sempre più. Veicoli e rimorchi si schiantavano contro le paratie a ogni rollio, aumentando il caos a bordo. L'equipaggio sapeva che la loro unica speranza era mantenere la nave a galla abbastanza a lungo da permettere alle squadre di soccorso di raggiungerli. Ma con il passare dei minuti, quella speranza si affievoluva. L'allagamento nelle stive peggiorò e l'inclinazione della nave diventò critica. Poi, improvvisamente, intorno alle 7:20 del mattino, le comunicazioni radio e telefoniche dell'El Faro si interruppero. Nonostante le condizioni proibitive, la Guardia Costiera degli Stati Uniti avviò un'audace operazione di ricerca e soccorso. Gli elicotteri HC-130 Hercules e Jayhawk decollarono per affrontare le stesse condizioni meteorologiche che avevano intrappolato l'El Faro. Il cutter della Guardia Costiera, il Northland, sfidò le onde nel corso della giornata. Con venti furiosi che superavano i 190 km/h, cercarono la nave su un'enorme distesa oceanica, ma senza successo. Il 4 ottobre, quando l'uragano Joaquin si placò, le condizioni migliorarono abbastanza da consentire una ricerca più approfondita. Dall'alto, un aereo avvistò un salvagente arancione, un segnale che alimentò per un istante la speranza. Sulla terraferma, le famiglie degli equipaggi attesero giorni interi, angosciate e insonni, sperando in un barlume di buone notizie. Ma quella speranza fu distrutta quando venne avvistato un corpo gonfio e malconcio, intrappolato in un pesante equipaggiamento antitempesta. Non fu mai recuperato. Le squadre di ricerca trovarono invece tute di salvataggio, zattere rotte e persino una scialuppa di salvataggio vuota e allagata. Era evidente che il peggio era accaduto. L'El Faro era affondato, inghiottito dall'oceano in tempesta. La nave e le 33 vite a bordo erano perdute. Tutto ciò che rimase furono detriti sparsi su centinaia di chilometri di oceano. Nessun corpo fu mai recuperato. La perdita dell'El Faro sconvolse la comunità marittima. Come poteva una moderna nave cargo, equipaggiata con tecnologie avanzate, andare perduta in quel modo? Le domande si accumulavano, ma le risposte tardavano ad arrivare, lasciando una scia di dolore e mistero dietro di sé. Una cosa era certa: qualcosa era andato terribilmente storto. Le implicazioni di questa tragedia avrebbero cambiato per sempre l'industria marittima. Toccare all'NTSB, l'ente nazionale statunitense per la sicurezza dei trasporti, indagare e scoprire cosa fosse accaduto. Il primo passo era trovare il relitto. Un rimorchiatore oceanico della Marina degli Stati Uniti, l'Apache, partì equipaggiato con un sonar a scansione laterale trainato, progettato per esplorare il fondale marino e individuare oggetti delle dimensioni dell'El Faro. Dopo oltre una settimana di ricerche, fu stabilito un contatto con un grande relitto sul fondo dell'oceano. Un veicolo telecomandato fu inviato per riprendere immagini ravvicinate. Dall'oscurità delle profondità, a circa 4.570 metri sotto la superficie, il nome El Faro emerse sugli schermi. La nave era stata trovata. L'NTSB e la Guardia Costiera iniziarono a ricostruire gli eventi che avevano portato all'affondamento e le scoperte si rivelarono sconvolgenti. Quasi un anno dopo la tragedia, l'NTSB ricevette un indizio scioccante e al tempo stesso tragico. Il registratore vocale della nave, simile a una scatola nera degli aerei, aveva conservato le ultime conversazioni a bordo. Gli investigatori ascoltarono mentre, dal ponte di comando, il capitano Davidson lottava per coordinare il suo equipaggio e organizzare un'evacuazione. La nave stava affondando, ma le condizioni del vento e del mare rendevano l'abbandono dell'El Faro una prospettiva terrificante. Dalla registrazione si udì Davidson urlare «Bowers down! Bowers down!». Subito dopo lanciò un ordine disperato attraverso il sistema radio della nave. «Salite sulle zattere, gettate tutte le zattere in acqua, scendete dalla nave, restate insieme». Ma era troppo tardi. L'El Faro, appesantito dal suo carico di merci e dai compartimenti allagati, affondò rapidamente,
scomparendo nelle profondità dell'oceano. Negli ultimi momenti registrati, Davidson tentò di aiutare un membro dell'equipaggio che si trovava bloccato sul ponte allagato. «State bene, forza!» gridò. Il membro dell'equipaggio rispose con voce disperata. «Ho bisogno di una scala, di una cima, ho bisogno di qualcuno che mi aiuti». Davidson replicò: «Devi venire da questa parte». Poi la registrazione si interruppe per sempre. Il registratore vocale rivelò un quadro dettagliato degli ultimi istanti dell'El Faro e fornì all'NTSB preziose informazioni per comprendere la tragedia. Divenne chiaro che una combinazione di fattori aveva portato al disastro. Tra questi, la decisione di navigare vicino alla rotta di una tempesta in rapida intensificazione si rivelò fatale. L'errore più critico fu attribuito alla scelta del capitano Davidson, un comandante esperto e sicuro di sé, che aveva mal riposto la sua fiducia nella nave e nelle proprie capacità di aggirare Joaquin. La Guardia Costiera e l'NTSB conclusero che la responsabilità principale per la tragedia ricadesse su Davidson, un uomo che, pur lottando fino all'ultimo, non riuscì a evitare il destino fatale dell'El Faro. Il capitano Davidson morì nel tentativo di salvare il suo equipaggio, un ultimo, coraggioso gesto di leadership. Ma non avrebbero mai dovuto trovarsi in quella situazione. La loro nave non era all'altezza delle sfide che avrebbero potuto affrontare. I primi indizi emersero dalle testimonianze di ex membri dell'equipaggio, che raccontarono agli investigatori di essere rimasti scioccati dal fatto che l'El Faro avesse preso il mare quel settembre. Descrissero la nave come un secchio di ruggine, spiegando che la struttura presentava segni di deterioramento, con buchi che iniziavano a formarsi nelle paratie. Un'indagine successiva sull'El Yunque, la nave gemella dell'El Faro, rivelò che il problema non era limitato a una sola nave, ma riguardava l'intera flotta. La corrosione aveva danneggiato paratie critiche, compromettendo l'integrità strutturale. Questa scioccante mancanza di manutenzione andava contro le pratiche marittime standard. Sebbene fosse responsabilità del capitano garantire che la nave fosse in condizioni operative, la compagnia armatoriale Tote Maritime fu severamente criticata per non aver mantenuto adeguatamente le sue navi. Poco dopo l'indagine, l'El Yunque fu demolita. L'inchiesta dell'NTSB non si fermò qui, lanciando un'accusa altrettanto pesante contro la Guardia Costiera statunitense. L'USCG aveva autorizzato navi come l'El Faro a utilizzare scialuppe di salvataggio scoperte, del tutto inadatte a una tempesta di quella portata. Senza un tetto o una protezione dagli elementi, le scialuppe erano essenzialmente inutili. In effetti, queste imbarcazioni non erano molto diverse da quelle utilizzate nel XIX secolo, lasciando i membri dell'equipaggio praticamente senza speranza di sopravvivenza in condizioni estreme. L'NTSB criticò anche il processo decisionale del capitano Davidson, ignorò gli avvertimenti del suo equipaggio e rifiutò di modificare la rotta. Si scoprì che il capitano stava basando le sue decisioni su dati errati forniti da un servizio meteorologico commerciale privato, Bon Voyage, che, pur essendo facile da usare, non offriva previsioni precise. Davidson ignorò gli avvisi di uragano forniti dal National Weather Service, portando l'El Faro direttamente sulla rotta di Joaquin. Quando l'El Faro fu investito dalla tempesta, l'integrità strutturale della nave fu spinta al limite. La scarsa manutenzione, la corrosione e i buchi nelle paratie la resero vulnerabile. Alla fine, un portello cedette, permettendo a enormi quantità d'acqua di entrare e diffondersi rapidamente attraverso i compartimenti grazie a tubature e paratie arrugginite. L'inclinazione risultante compromise i motori, che non riuscirono a mantenere la pressione di lubrificazione necessaria e si fermarono, condannando definitivamente la nave. Il colpo finale arrivò con un'altra scoperta dell'NTSB. L'El Faro non disponeva nemmeno di un piano di controllo dei danni approvato. La nave affrontò una tempesta devastante, senza gli strumenti di base necessari per gestire una crisi di tale portata. Tutto ciò su cui l'equipaggio poté contare furono la loro determinazione e il loro coraggio, insufficienti di fronte a un sistema che li aveva abbandonati. Avevano combattuto fino alla fine. In risposta al disastro dell'El Faro furono implementate una serie di riforme per migliorare la sicurezza delle navi e dei loro equipaggi. L'NTSB e la Guardia Costiera emisero raccomandazioni che portarono a cambiamenti radicali nel settore marittimo, tra cui normative più severe sulla manutenzione delle navi
e l'introduzione di sistemi di monitoraggio meteorologico più avanzati. Il disastro evidenziò anche l'importanza di una formazione più approfondita per gli equipaggi delle navi, in particolare nelle procedure di emergenza, nella gestione delle crisi e nel controllo dei danni. Uno dei cambiamenti più significativi riguardò le norme sulla sicurezza della vita in mare, SOLAS, con un'attenzione particolare alla progettazione e alla funzionalità delle scialuppe di salvataggio. Le nuove regole stabilirono che navi del tipo e dell'età dell'El Faro dovessero essere dotate di scialuppe chiuse, in grado di resistere a condizioni estreme. Le scialuppe aperte, che erano state lo standard su molte imbarcazioni, compresa l'El Faro, furono riconosciute come completamente inadeguate per affrontare le tempeste violente. La tragedia dimostrò che, in condizioni estreme come quelle dell'uragano Joaquin, queste scialuppe offrivano poca protezione e quasi nessuna possibilità di sopravvivenza. Potevano essere sommerse e affondare in meno di un minuto. Oggi l'El Faro giace a oltre 4.570 metri di profondità, adagiato sul fondale dell'Oceano Atlantico, lontano dalla riva che il suo equipaggio aveva lottato disperatamente per raggiungere. È un monumento silenzioso alle 33 anime che affondarono con lei, un simbolo che ci ricorda cosa accade quando ignoriamo la ragione e sfidiamo la potenza della natura. Grazie di aver visto questo video. Ti ricordo che i video del nostro canale Incredibili Eventi escono ogni mercoledì e venerdì alle ore 15. Iscriviti al nostro canale per non perderti le nuove uscite. Grazie e a presto.